sembra di sì. Eccoci qui, buon pomeriggio! Buon pomeriggio a tutti! Maurizio è sempre fuori centro, No, vieni va poco a bene. poco più in qua, Non è per perché ci appoggiarmi. deve essere... No, perché quando qua sbatte, capito? Vedi, per quello Ah, perché ci deve essere... devo stare ma così, no. così. Ok. Buon pomeriggio a tutti da Veronica Pisano, cantante folk sarda, e da Maurizio Gastaldi, polistrumentista, compositore. Oggi ho fatto una bellissima intervista, ma bella veramente, a due artisti eccezionali, veramente eccezionali, dei veri artisti che si chiamano Paolo Cara e Lello Scarpati. Andateli a trovare su YouTube e anche sui vari social, insomma su Facebook, su Instagram. Ve li ripeto, Paolo Cara e Raffaele Scarpati, proprio due artisti con la maiuscola, mettete un like al video se vi piace. E ora passiamo, scusate per il titolo, lo scrivo dopo, lo so che non l'ho messo, ho scritto là e non ho scritto niente. Dopo aggiungo tutto perché avevamo un po' di fretta, perché oggi devo andare in palestra, devo portare i cani, ho fatto l'intervista, dobbiamo fare le prove. Chi c'è? Chi c'è collegato? Damiano Satta, ciao! È sempre un piacere vederti, è sempre un piacere vedere te. Grazie. Non perdetevi stanotte, io penso che la caricherò direttamente stanotte al rientro dalla palestra. Sapete che ho ripreso col karate dopo 4 anni di fermo, ora ho ripreso col karate, quindi rientrerò verso le 10:30 di sera, alle 22:30 circa, e caricherò appunto l'intervista fatta a questi due magnifici artisti. Bene, non perdiamoci in chiacchiere e sentiamo questa bellissima canzone tradizionale sarda, ed ho qualcosa da dire oggi su questa canzone perché recentemente ho scoperto che filando la lana in Sardegna praticamente si può fare un po' di magia, e quindi mentre si filava la lana si cantava anche questa bellissima canzone. Vai Maurizio! Sospiriti lume cori, sospiriti lume cori, in campium meua tetti, ne fideli si tetti, e fideli si tetti, l'unico obietto da morire. L'unico che tu da morire. Ande ti sospiri mei, ande ti sospiri mei,